Il sottocosto degli esperti lo trovi solo da Expert! Huawei P10 Lite, display 5,2 pollici Full HD, RAM 4 GB, memoria 32 GB, fotocamera 12 megapixel. Il sottocosto a solo 189 euro. iRobot Roomba 606 con sistema a doppie spazzole centrali controrotanti in sottocosto a solo 249 euro. Promo valida dal 24 al 2 giugno. Grazie Expert! Gli esperti sempre con voi.